Poi invece qual è il pezzo che più vi ricorda Sanremo? Magari con cui avete un ricordo legato, non so, in famiglia, mentre... Beh, l'italiano vero per quanto mi riguarda. È una canzone incredibile, rappresenta nel mio immaginario tantissimo Sanremo. Poi c'è una frase magnifica, buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconie. Cioè, proprio è una fotografia dell'Italia, secondo me. Per te Fabrizio? La mia, uomini soli, perché me la chiedevano sempre ai matrimoni. Quindi, quando uscivo Uomini soli... Non è una canzone da matrimonio questa? Sì, però me la chiedevano, perché... A matrimonio, dove si sposano Uomini soli? Ah, infatti! È una canzone dove tu metti, mostra le tue... Le doti, ah, perché la volevano cantare però... Facci senti Uomini soli, facci senti Uomini soli. No, perché io la canta... Io cantavo sempre questa canzone per fare un po' mi atteggiavo. Ah, certo. E quindi Uomini soli è la canzone che rappresenta più Sanremo, che mi ricorda più Sanremo. Ascoltiamole, allora, l'italiano vero di Toto Cutugno e Uomini soli dei Poo. Grazie. Grazie. Grazie.